Eder. Mech. Pallister. Se Sebastiano avesse ucciso Liliana, significa che alle 8:22 di quella mattina passa da casa, ma in tal caso avrebbe poi fatto in tempo a raggiungere la pescheria di Via Giulia, dove viene ripreso da un autobus in transito? 1. La telefonata delle 8:22. Liliana è viva e non è un'olografica. Alle 8:22 del 14 dicembre 2021, Liliana Resinovic parla al telefono con Claudio Sterpin. Non è un messaggio automatico, non è un voice bot della NASA e nemmeno un registratore con un nastro vintage. È Liliana, viva, sveglia e tranquillamente a casa. Possiamo escludere che Claudio abbia chiacchierato con un clone vocale? Sì, a meno che non vogliate davvero credere che abbia conversato con Siri sotto acido. Fatto chiave: se Liliana è viva alle 8:22, qualunque ipotesi di omicidio deve iniziare dopo quell'ora. Tutto il resto è Netflix senza abbonamento. A 2. Sebastiano, il marito arrotino, non il killer ninja. Alle 8:32, Sebastiano Visintin viene ripreso in Via Giulia. Dove va? Non a nascondere cadaveri, ma a lavorare. È arrotino, gira tra le pescherie per affilare coltelli. Un lavoro onesto, faticoso e perfettamente documentato. Facciamo i conti. La distanza tra casa, Via Verrocchio e Via Giulia è di circa 2-3 chilometri. A quell'ora con il traffico di Trieste servono 5-10 minuti. Se è già in Via Giulia alle 8:32, significa che è uscito di casa almeno tra le 8:22 e le 8:25. E qui arriva il colpo di scena che non arriva. Liliana è ancora viva quando Sebastiano esce. Quindi o ha il dono dell'invisibilità e del teletrasporto, o l'idea che abbia ucciso Liliana, nascosto il corpo, inscenato un depistaggio con una sosia, e poi sia partito sereno a lucidare lame nei mercati. È degna di un fumetto, non di un'indagine. Satira affilata, come i suoi coltelli. Se Sebastiano ha fatto tutto questo in meno di 10 minuti, mentre carica la filatrice e saluta i pescivendoli, allora propongo di mandarlo a risolvere il traffico sulla tangenziale di Roma. 3. L'omicidio sprint. Tutto in 15 minuti, con truccatrice e regia. Tra le 8:22 telefonata e le 8:37, ultimo segnale del cellulare di Liliana che resta a casa, passano solo 15 minuti. Secondo la teoria della sosia, in quel tempo dovrebbe succedere questo. 1. Liliana viene uccisa. 2. Il corpo viene fatto sparire o sistemato. 3. Nessuno sente nulla. 4. Viene allertata la sosia. 5. Questa si trucca, si veste come Liliana e parte per la sua passeggiata da telecamere. Tutto in 15 minuti. Neanche uno spot di Sanremo ha un backstage così efficiente. Battuta al vetriolo. Se c'è qualcuno capace di fare tutto questo in quel tempo, non dovrebbe stare sotto inchiesta, ma a capo dell'organizzazione delle Olimpiadi. Noco 4. La sosia da 144p pixel, suggestioni e fede cieca. Il cuore della teoria si basa su un video delle 8:11-8:43, ripreso da una telecamera della scuola di polizia in via Damiano Chiesa. Mostra una figura femminile, non il volto, non l'altezza precisa, non la voce, solo una sagoma. Sembra più un glitch di The Sims che una prova investigativa. Dati oggettivi. Risoluzione da Game Boy, impossibile distinguere lineamenti. Cappotto simile a quello di Liliana? Forse. Come altri 3.000 a Trieste quel mese. Camminata? Sì, una figura cammina. Ma questo la rende Liliana o una sosia super addestrata? Ironia pungente. Se la sosia è così ben truccata da ingannare pure i pixel, perché non si è messa anche un cartello al collo con scritto "Sono Liliana, fidatevi"? Ma chi ha chiamato la sosia? E perché? Mettiamo che esista davvero una sosia. Spoiler, no. Qual è il piano? Far credere che Liliana sia uscita. Bene, ma perché lasciare il cellulare in casa se l'intento è simulare un'uscita? Perché farla comparire solo una volta e poi mai più? Chi sarebbe così pazzo o così fantasioso da orchestrare un depistaggio così povero di senso e così ricco di errori? Satira fantascienza, forse l'ha ingaggiata un'agenzia segreta di Trieste, specializzata in impersonatori di scomparsi. O magari è un clone fuggito da un laboratorio nordcoreano con la missione di confondere le telecamere italiane. E se è così, vogliamo almeno un trailer. 6. La realtà, che fa meno show ma più logica. La figura nel video, fino a prova contraria, è Liliana. Perché? Nessuna prova che esista una sosia, nessun testimone che ne confermi la presenza, nessun DNA, nessuna confessione, nessuna traccia utile. Il comportamento nel video è coerente con le sue abitudini. Conclusione ironico-realista. La teoria della sosia è divertente da raccontare, come una leggenda urbana, ma ha le fondamenta di cartapesta.
Resiste quanto un ombrello aperto sotto la bora. 7. Morale della favola. La teoria della sosia fa il giro dei social come un meme virale, ma regge meno della connessione wifi in galleria. Sebastiano era fuori casa, con i suoi coltelli da arrotare nelle pescherie, mentre Liliana parlava con Claudio. La figura nel video? È molto probabilmente Liliana. La sosia? Un mito da bar. Chiusura satirica. Se vogliamo credere alla sosia, allora tanto vale ipotizzare che Trieste sia in realtà un set di X-Files, che Sebastiano sia un agente segreto sotto copertura e che Liliana sia fuggita su Marte per aprire una piadineria. In quel caso, almeno che ci porti souvenir. Fine. E ora un caffè in Piazza Unità, magari con coltello affilato, per tagliare la logica distorta, non altro. Sebastiano per la prima volta fa un passo indietro e ammette probabilmente di non essere passato dalla Galleria Rossoni. Per chi crede all'asino che vola, questa è una vittoria di Penelope. Sono andato in Corso Italia. Eccolo in Corso Italia, vediamo dove è andato. Galleria Rossini. Cosa? Galleria Rossini. Non ho capito. Galleria Rossini. Puoi ripetere? Galleria Rossini. E dopo sono andato in questo mio laboratorio a sistemare i coltelli. Mezzogiorno, l'intorno, ho finito. La Galleria Rossoni diventa la Galleria Orsini, la Galleria Rosconi. Io sulla base di questo, non essendo di Trieste, non avrei mai potuto trovare il luogo e forse proprio questo voleva Sebastiano. Non fare capire dove era andato pronunciando male quel nome, in modo che nessuno di quella galleria, sentendosi chiamato direttamente in causa, si chiedesse se Sebastiano era effettivamente stato lì o meno il 14. Tutti gli altri posti li pronuncia bene, questo lo sbaglia, in modo che forse se un giorno qualcuno gli contestasse che lui lì non c'è andato, potrà sempre dire che non voleva dire quel posto, che si era sbagliato. Se qualcuno dicesse che lui non ricordava quel nome, che non ricordava il nome Rossoni, ricordiamo che aveva davanti il foglietto con i nomi scritti, quindi gli bastava semplicemente leggere. Galleria Rossoni. Galleria Rosconi. Galleria Rossini. Come? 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 Potevo essere indagato anch'io 3 anni fa, dovevo essere indagato. Io e un'altra mezza dozzina o più di persone, tutti quelli che avevano mani in pasta, se vogliamo. Io vedo che la procura di allora non ha fatto niente per andare a fare un'indagine. La procura di allora, 3 anni fa, doveva indagare marito, amante, e parenti, tutti quelli che avevano voce in capitolo per esserlo, o no? Secondo me tutto questo trambusto poteva succedere 3 anni e rotti fa. È peggio per loro se alcuni personaggi che sono là pensano ancora al suicidio, che mi dimostrino come Liliana quella mattina avrebbe potuto suicidarsi e come è resistita così, indenne per 22 giorni, se è rimasta là. Il cordino che aveva sullo stomaco lei, posato, non legato, non è servito a niente, ma veniva da casa sua. Qualcuno vorrà spiegarmi come Lili si è suicidata? Non poteva, punto. Il cordino è arrivato da casa ed è stato messo lì con Lili e con tutta l'ambaradan che hanno fatto, qualcuno lo ha fatto, per inscenare un suicidio, e qualcuno ci è cascato, per fortuna qualcuno. Tu sei mai stato nella casa di Liliana di Via Verrocchio, magari che so, a mangiare una pizza? Io ci sono andato una volta, quando sono andato a prendere la bicicletta sulla porta, in realtà sulla porta.
E intanto a Trieste si inizia ad ascoltare personaggi che scottano. È stata sentita Jasmine, con lei è stato sentito l'autotrasportatore Eros, che non ha niente a che fare con Ramazzotti, e finalmente è stato sentito Arturo. Indimenticabile quella volta che Sebastiano spense la macchina simulando di avere un guasto e chiamò Jasmine scambiandola per un meccanico, ma lei, che non è stupida, mandò Eros. Jasmine ha fatto bene a non andare lei e a mandare un amico. Se lei non si è sentita di andare, vuol dire che lei aveva la paura della sua, mica io. Io l'ho saputa mesi dopo questo aneddoto. Tanto per cambiare, questo aneddoto fu diffuso per la prima volta su questo canale nel video Hotel California. Ha avuto paura di andarci, questo è il concetto, e ha preferito chiamare un amico e mandare lui. Jasmine, anziché andare lei, ha preferito mandare un amico. Sebastiano, i nuovi inquirenti sembrano immuni alla tua stregoneria. Sono venuti parecchie volte a casa mia e di conseguenza hanno controllato tutto, guardato tutto, cassetti, quella. E questa volta qua sono venuti in forma quasi mirata, diciamo, no? E io di conseguenza non so cosa hanno portato via, perché sono rimasto sul divano in soggiorno, anche perché non stavo molto bene. Loro mi hanno dato l'elenco esattamente di tutto quello che è stato fatto, che io comunque ho dato all'avvocato, non ho neanche guardato, dico sinceramente. E diciamo il 50% dei coltelli che sono stati portati via sono coltelli che non venivano più utilizzati perché magari erano troppo piccoli, non erano più utili per la gente che io affido questi coltelli, e di conseguenza erano messi in delle scatole, dei scatoloni, delle valigette, tutti i coltelli che non venivano mai usati. A Trieste sia tu che Sterpin siete gli unici ad avere una maglia gialla. Guarda, praticamente la squadra del marathon con Sterpin anche nella foto hanno tutti il maglione giallo, guarda caso. Questo è veramente incredibile, ancora più incredibile il fatto che tu quel giorno, il 14, hai una maglia gialla, e sarebbe ancora più incredibile se quel giorno anche Sterpin si fosse vestito con una maglia gialla. Evidentemente avevate già capito entrambi che questo sarebbe diventato il giallo del decennio. Sebastiano, già a gennaio 2022 ho espresso i miei primi dubbi sul tuo passaggio nella Galleria Rossoni, poi per fortuna è arrivato Cozza e ha scoperto tutto lui. Ma tu sei passato o no dalla Galleria Rossoni la mattina del 14? Allora, bisogna capire una cosa: la pescheria che è nella Galleria Rosconi fa parte di 3 pescherie un po' anomale, nel senso che una ha un negozio suo dove viene venduto il pesce, un'altra è questa qua nella Galleria Rosconi. Anche lì si parla di un supermercato, mi pare, Zazeron. Per me era molto facile fare il cambio in qualsiasi giorno, in qualsiasi ora. Fatto sta che le altre 2 pescherie della catena le hai fatte quel giorno, e fatto sta che tu hai detto di essere passato da lì quel giorno, non è che ce lo siamo inventati. Allora Sebastiano, quando sei passato da lì? Giorni prima, adesso non saprei, distanza di tempo, io sono sempre rimasto convinto di questo, può essere che mi sbaglio e adesso ti ho spiegato le motivazioni di questo, no? Perché comunque sono pescherie un'anomalia, nel senso che si trovano dentro a dei supermercati che non c'entrano niente con la pescheria. A chi l'ha visto hai detto gli youtuber hanno rovinato tutto, e adesso stai ammettendo la tua sconfitta sulla Galleria Rossoni, che non è altro che la mia vittoria dopo 2 anni di battaglia. Cosa farai invece in occasione del nuovo compleanno di Liliana il 26 aprile? Da solo. Guarda, c'è una stella cadente, esprimi un desiderio. Avere il corpo, quello che è rimasto di Liliana, poterlo cremare, poter tenerlo con me. Claudio, confessa, hai una maglia gialla. C'è la Claudio e anche altri 600 soci del Trieste Atletica. È il nostro colore sociale, eccolo là. Se avere il maggiore giallo fluo vuol dire essere indagati, lo abbiamo in 600.
si trova in vendita, lo può comprare chiunque, per capirci, però subito dopo bisogna che qualcuno ci spieghi come Liliana è stata portata in quel boschetto, i movimenti della gente, come lei aveva il cordino di casa posato sul petto, come non poteva suicidarsi in quelle condizioni. Secondo Sebastiano, Liliana, pur di aiutare il fratello e la nipote, era quasi ridotta ad andare sotto i ponti a fare l'elemosina. Lili non aveva bisogno di fare debiti con nessuno perché non aveva problemi economici lei. Da quello che so io, i soldi che venivano in casa venivano tutti praticamente da Lili. Lei pagava l'affitto, le bollette, con tutti questi soldi. Poi non solo, non dimentichiamo, non se ne parla più, ma anche quando la polizia, pur non facendo il lavoro indagativo che è stato fatto adesso ultimamente, ma le primissime volte che la polizia è entrata in casa di Sebastiano ha trovato dei rotolini di 2.000-3.000 euro di qua, 2.400 di là, eccetera, eccetera. In casa c'erano diverse migliaia di euro in liquidi. In più, Sebastiano lo ha detto lui, oppure lo hanno detto i primi tempi i suoi amici, perché ha preso 2 amici, lui aveva chiesto ad uno di tenergli, di mantenergli 20.000 euro e a un altro 15. Poi è diventata una bufala, ma non so come uno si può inventare, cioè io personalmente non ho mai avuto 15.000 euro liquidi. Sebastiano, seduto sul suo divano, in una intervista con una Rai, ha dichiarato, lui, poteva essere gennaio-febbraio del primo anno, del 22, lui ha detto, ma sì, avremo quei 15.000 euro, chi non li ha, per fare un viaggio, eccetera. Il giorno prima lo ha detto, dopo lo ha smentito, non ho capito, va bene. Lo ha dichiarato lui. Quando Lili è stata ritrovata, c'erano 3 persone che ravanavano dentro lei per cercare il ciuffo bianco, se aveva, l'ho detto 100 volte, lo ridico per la 101esima, se aveva l'orologio rosa, ma soprattutto purtroppo il dottor Costantinides era reduce da un periodo di chemio. Paragonarlo oggi, il lavoro del dottor Costantinides con quello della Cattaneo, mi sembra che non è paragonabile. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.